così presto, rammento l'armatura su cui si stende il tuo vermiglio manto, caduto al suolo nella brulicante arsura di mille paleontologi in disparte. Si fanno largo in mezzo alle alte mura, uomini e donne atterriti dalla sorte, pagano il prezzo che libertà li accolse, ombre nel vuoto della nomenclatura. Strisciano il fondo tra serpenti ubriachi, occhi di madreperla e cuori infranti, restano feriti dall'usura di un cielo di volatili ondeggiante. Per questo e per mutevoli sentieri cadono le stelle degli amanti, a ricordar che dove tutto sembra vero è solo un sogno a cui si affrettano distanti. Le carovane cariche d'oblio, lo spirito recando in altrettanti luoghi dove indomito è il desio e la campana suona un'ora avanti. Può tra queste oasi di rimpianto, dice il suo verso e giura devozione, colui che ascolta si ferma o torna indietro, ma non c'è niente di nuovo che si oppone. Tra me questi lamenti di sciamani restano lì come impaurite oppure assorte, le maschere dai cuori riluttanti e i carri degli achei pronti alla morte. Stazioni e treni sono i mesi e gli anni, si fermano e ripartono ogni ora, lasciando dietro a sé solo il ricordo di un'impossibile rincorsa che avvalora. La tesi di cui qui trasformo in canto un segno che rimane e non consola, la mela da cui Eva sta commosso, e più mi perdo e più mi riconosco.